Madre del Creatore Figlia mia, ti ripeto le parole che Giovanni dice nel suo Vangelo. In principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Nel suo nome furono fatte tutte le cose. Nel nome del mio figliolo fu creato il cielo, la terra, e tutto ciò che essi contengono. Quando mi invocate come Madre del Creatore, mi invitate a guardare tutto l'universo, e mentre continuamente sale dal mio cuore l'inno del ringraziamento e della riconoscenza, prego per tutti gli uomini della terra, creati ad immagine e somiglianza di Dio, per la gioia e l'utilità dei quali fu creata ogni cosa. Gli stessi pensieri partano anche dal tuo cuore quando mi invochi come Madre del Creatore. Il tuo inno di lode si unisca al mio e la tua implorazione d'aiuto porti i suoi benefici a tutta l'umanità.